buonasera a tutti e a tutte e buonasera carissima Leila. Buonasera a tutti, è un piacere stare qua con voi nuovamente. Molto piacere. Grazie a tutti voi di amici di Facebook che siete con noi e vedo tanti amici e amiche, vedo Elena anche che salutiamo, c'è un sacco di gente, Angela Calabrese, Antonia Arena, Maria Rosaria Massari e tante amiche. Aral Pax. Poi volevo dare il benvenuto a Michela Paranoid Muffa da YouTube che dice la prima volta che vi becco in live, quindi e chissà come mai ci avrei beccato proprio questa sera, perché amici e amiche questa sera, ciao Manu e ciao Anna Maria e ciao anche a Paola Menia. Amici e amiche, stasera parliamo di un argomento che mi ha tanto emozionato a me prepararlo, ma amici e amiche, siamo proprio felici stasera di parlare insieme proprio a Leila di Paolo e Stefano, che è un romanzo scritto, un romanzo di una storia vera, la storia vera scritta da Francisco Candido Xavier e dettatogli dallo spirito di Emmanuel. E quest'opera, volevo prima ricordare una cosa, noi siamo abituati ad avere la nostra Leila una volta al mese qui con noi, quindi per noi è un'amica nostra e quindi una relatrice che ci parla sempre di argomenti importantissimi, ma non ci dimentichiamo mai chi è la nostra Leila Bombazzar de Andrade, non ce lo dobbiamo mai dimenticare, perché la nostra Leila è colei che ha tradotto moltissimi libri psicografati da Chico Xavier, ma soprattutto è colei che ha tradotto in italiano l'opera massima di Chico Xavier, che è proprio questa, Paolo e Stefano. Ed è considerata, amici e amiche, l'opera massima proprio per l'importanza del suo contenuto. Sono decenni che è stato, diciamo, pubblicato, vero Leila, questo libro? Sì. Questo romanzo, Paolo e Stefano, ma è ancora considerato, amici, un capolavoro della collaborazione tra lo spirito di Emmanuel e il medium Francisco Candido Xavier. Sono state migliaia le ristampe pubblicate dalla FEB sul fariseo Paolo di Tarso, persecutore ostinato dei cristiani, che si convertì al lavoro in favore del cristianesimo e trasformò la sua vita in un esempio di lotta, fede e amore. Questo bestseller è considerato fra i più venduti e il libro mostra, ne parleremo tutta la sera, ci abbiamo dei filmati da farvi vedere, ci abbiamo testimonianze direttamente dalla nostra Leila che vi racconterà alcuni eventi importanti che le sono accaduti, diciamo, durante la traduzione, e questo proprio a dimostrazione di quando facciamo una cosa così importante, ciò che ci arriva dal mondo spirituale. Quindi io direi, Leila, di iniziare questa serata molto importante. Non ci dimentichiamo ovviamente mai di salutare tutto lo staff dell'Associazione Lo Specchio dell'Anima, la nostra Gina Antonelli, Elena e Andrea, che ci seguono sempre, che sono sempre qui con noi, ovviamente io a parlarvi, ma davanti a me ovviamente ci sono sempre loro. E quindi iniziamo questa serata, amici e amiche, e ovviamente qualsiasi domanda vi verrà dal cuore di porre, la nostra Leila è qui apposta. Leila, Grazie. abbiamo un sacco di documentazione da farvi vedere. Sì, questo perché oggi parliamo di Paolo e Stefano, no? Dici, ma che c'entra questo con tanti percorsi, con tante cose? C'entra e come? Perché Paolo di Tarso e Stefano e queste storie, io ho detto a Danila, è i making of degli Atti degli Apostoli. Vuol dire, è il Vangelo redivivo, è un Vangelo vissuto.
Questo libro è stato pubblicato in 1940. È stato pubblicato negli anni 40 del Novecento, 140. 1940. E alcuni passaggi, alcune cose che sono nel libro, che sono state divulgate nel libro, era impossibile che Chico, poi vedrete dove lui lavorava e dove lui ha psicografato questo libro, era impossibile che lui sapesse qualcosa. Per esempio, ci sono degli aneddoti dei ricercatori che hanno scoperto che nel 72, 1972, il libro è stato pubblicato nel 1940. Nel 72 sono stati fatti scavi a Corinto e questi scavi della città di Corinto, praticamente nel libro è descritta la città e gli scavi che sono venuti alla luce è tale quale quello che descrivi nel libro. Allora, da 2 a 1, o Chico aveva la visione di Rai X, che dal Brasile, dall'interiore di una fattoria, di una città in mezzo al verde, a un nulla, aveva la visione di Rai X e ha visto Corinto sottoterra. Non come poteva essere che lui sapeva Certo, che gli scavi era tutto coperto, non si poteva certo. vedere. E questo e tante altre cose sono state comprovate, le datazioni degli eventi che racconta nei libri, tutto. I ricercatori in America hanno fatto delle datazioni che combaciano con quello che dice nel libro. Diciamo, quando Emmanuel racconta una storia, quando Emmanuel racconta qualcosa, io lo prendo seriamente, non perché sono una fanatica, no, Certo. ma perché non è esistito mai una cosa in cui lui si sia contraddetto, assolutamente, mai. Addirittura c'è in un altro libro che si chiama Renuncia, che è un altro capolavoro, addirittura la National Geographic ha fatto una errata correggi perché noi abbiamo fatto vedere a loro che quello che dicevano loro non era così, Capisci? ma era così come diceva Capisci, Emanuele. capisci, capisci, capisci. Come diceva Emanuele. Perciò non è una cosa da fanatici, non è una cosa da, Certo. no? È una cosa da esperienza vissuta, da comprovazione e da cosa certa, non è una cosa inventata. Allora, facciamo una introduzione, cominciamo a leggere quello che, per parlare di Paolo, quella pagina che ti ho detto che per spiegare più o meno di questo libro. Okay. Vi domanderete perché studiare quest'opera. Questo studio Ok, ok. No, che pensavo che tu mettessi lì, ma non fa lo niente. metto. No, Eccolo. no, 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 non c'è bisogno perché è troppo piccolo, vero? Troppo piccolo e quindi lo sto leggendo da un'altra Ok, parte. ok, ok, ok. Okay. Vi domanderete perché studiare quest'opera. Questo studio è già stato fatto da grandi studiosi e continua ancora a sorprendere. Non abbiamo intenzione di creare niente di nuovo, vogliamo solo condividere con voi cosa hanno scoperto i ricercatori e, senza falsa modestia, quello che abbiamo trovato noi nel contatto giornaliero per 1 anno durante la traduzione. Questi personaggi ci hanno colpito così tanto da cambiare inesorabilmente la nostra visione del mondo spirituale. Ha ragione il professor Rinaldo Fabris nella sua opera Paolo, l'apostolo delle genti, quando dice: chi entra in contatto con la persona e il pensiero di Paolo non può rimanere neutrale.
Chi entra in sintonia con la sua passione per Gesù Cristo rimane contagiato per sempre, e chi ha la felicità di conoscere attraverso le lettere il suo modo di vivere e la sua esperienza di fede cristiana in tutte le sue risonanze umane, sente il fascino della sua personalità. Ecco il motivo del perché studiare questo libro. Nella comprensione approfondita di quest'opera troviamo tanti messaggi edificanti, esempi di amore e dedizione, perdono e salvezza, di un'attualità sorprendente, perché l'uomo ancora continua a cercare la felicità e il senso della vita. Grazie. Avete capito perché non è una cosa così fatta da nulla, non è che vogliamo sconvolgere la storia o raccontare chissà che cosa, no. Stiamo raccontando un, parlando di un libro che veramente ci dà la dimensione del cristianesimo nei primi anni apostolici. E è incredibile come storia. Se vuoi passare fino alla quando parla della che mostra ma non c'ho la pagina. Aspetta, dimmi tu. 17. 17. 17, ok, ci vado subito, Ci vado subito. Dove c'è la casa, la fattoria. No, non è 17. Aspetta, e facciamo una cosa, Leila. Poi. Scorriamo le pagine, mi Bravo, dici tu. bravo. Vai, vai. Ecco qua, prima. Prima. Prima? Ecco. Questo. Vai. Paolo e Stefano è un marchio nel lavoro del medium Chico Xavier, un capolavoro di psicografia che ha chiesto uno sforzo di 8 mesi di attività e raccoglimento giornaliero nello scantinato della casa della famiglia Ioviano, con la sola compagnia di un rospo. Sì. Nelle diverse, sì, c'era sempre questo rospo fuori. Sì. Nelle diverse occasioni in cui parlò di questo libro, Chico diceva che prima di scrivere era portato dal suo mentore e autore dell'opera Emmanuel nei posti dove erano accadute le scene e gli faceva vedere in dettaglio tutti i particolari per poi psicografare il testo. Ecco, lui Emmanuel faceva una specie di viaggio nel tempo con Chico e lo portava durante l'azione di quello che lui doveva raccontare per vedere che cosa era. Perché quando psicografava, come Chico non era una persona culturalmente parlando di grande cultura, aveva la terza media, terza elementare, vuol dire non aveva studio, non aveva niente. Então, lui, per comprendere, per capire quello che diceva Emmanuel, lui lo portava a vedere, facendo vedere. Vai avanti. Ok. Ecco. Tutti i giorni, con l'eccezione della domenica, dopo il lavoro nell'ufficio della fattoria modello, in Pedro Leopoldo, Chico scendeva allo scantinato della casa del signor Romulo Ioviano, suo capo, e cominciava il lavoro di psicografia dalle 15:15 e alle volte continuava fino alle 1 del mattino, con la sola testimonianza di un rospo che compariva tutte le sere e se ne andava quando lui finiva di psicografare. Teneva il suo angelo custode lì a fianco a lui. Fammi vedere se va avanti. Sì. Dopo che ebbe finito il libro, Chico esce dallo scantinato e guardando fuori le stelle della notte, che già cominciavano a brillare, Chico fa una preghiera di ringraziamento a Gesù per essere stato suo umile servo in questo lavoro, chiedendo di perdonarlo per le sue mancanze e deficienze.
salta questo, che poi parliamo, emozionato, salta 2. Emozionato osservò che dal cielo alcune stelle sembravano discendere sulla terra, in un fascio di luce meraviglioso, nell'istante che sembrano di toccare terra, prendono forme umane. Avanti. Erano i personaggi della storia: Aquila, Prisca, Gamaliele, Emanuele. Barnaba, Paolo e altri servitori di Gesù. E per ultimo le figure radianti di Stefano e Abigail. Sono venuti di persona a ringraziare il medium per la sua collaborazione. Pensa te. Dopo che se ne sono andati, Chico osservò la terra, dove avevano calpestato, e vide che era illuminata. Chico si inginocchiò piangendo e baciando ogni pezzettino di terra che era diventata fluorescente. Avanti. Quest'opera rappresenta un riscatto del cristianesimo nella sua purezza spirituale, un itinerario sicuro dei lavoratori della raccolta del Maestro. Leggere questo libro è portare luce nelle nostre coscienze, è chiarificare e ampliare la nostra visione, è risvegliare l'amore dentro il nostro cuore, amore che si chiama Gesù Cristo. Ecco, basta così. È impressionante che quando ho cominciato, quando ho creato il gruppo a Salerno, ancora non avevo creato, il gruppo non c'era un nome. E io ogni volta che preparavo una lezione, perché ogni giovedì, no, sono dal 2015 a oggi, sono passati alcuni anni, non 10 anni, io andavo a cercare materiale per poter fare la lezione, per poter vedere che cosa parlavamo quella Sì. settimana. E ogni volta trovavo nei testi in portoghese, chiaramente, che diceva come dice Emmanuel in Paulo e Stefano, come dice Emmanuel, Paulo e Stefano. Io non avevo letto Paolo e Stefano, ancora no. Mia nonna mi aveva regalato, ero giovane, ma io ho detto, questa cosa di apostolo, di Gesù, sembra una cosa così pesante, no? Pesante, E io non avevo letto il libro perché pensavo che era una cosa proprio pesante e noiosa. Poi ho pensato, devo leggere perché tutti quanti commentano i passi e le cose di Paolo e Stefano. Io cominciai a leggere. Io all'epoca tenevo una periartrite nel braccio, un dolore, ma chi ce l'ha lo sa che cosa significa e che ti immobilizza, tu non riesci a dormire né di lato né di là, non c'è una posizione che non ti fa male. Io stavo andando a un paesino qua vicino da un amico medico ortopedico a fare le agopuntura da lui per vedere se passava, per non mi riempire di medicinali, no? E lui, mentre stavo andando lì, era un mese di gennaio, pioveva di rotto, ma pioveva tantissimo. E io ho preso il pullman, perché non guido la macchina, non ce l'ho la macchina, ho preso il pullman e sono andata a Cava di Tirrene, vicino a Salerno. sì. E e leggevo i libri, stavo leggendo i libri, portato per leggere, leggevo nel pullman, leggevo nel studio mentre aspettavo, leggevo. E dopo che avevo finito la sessione, stavo tornando a casa, pioveva ancora di rotto, io mi sono messa sotto la pensilina del pullman, dove si aspettava il pullman, e lì stavo aspettando e stavo leggendo i libri e stavo nel momento della lapidazione di Stefano. Ok. E in quel momento
sai quando tu vedi nel cielo che si squarcia e esce i raggi di luce? Una cosa normale che quando sta piovendo alle volte Succede. le nuvole si aprono e si vede quei raggi che escono così. Io stavo lì leggendo e ho guardato su e visto questi raggi. In quel momento, per alcuni secondi, io mi sono trovata in Palestina, io era un ebreo maschio, con la barbona, con i vestiti lunghi, avevo un barbone grande, capelli lunghi e quelle scialli che loro usano in testa, e ero un ebreo e buttavo pietra in qualcuno. Io stavo lapidando qualcuno. Ancora oggi, quando mi ricordo di questa scena, mi dà una Tanta sensazione. emozione. Sì, Tanta perché? emozione. Perché quando la coscienza che ho oggi di cosa sia la giustizia, cosa sia il rispetto per l'altro, non mi vedo capace di uccidere nessuno. E mi sono vista lì buttando pietre in qualcuno. E in quel momento mi è venuto una sensazione di... Io mi sono inginocchiata a terra e dicevo scusi, scusi, piangevo come una pazza, chiedendo scusi, scusa, un pentimento, un senso di colpa, una cosa così grande che mi soffocava il petto e io quasi non respiravo e piangevo da singhiozzo. La gente che stava sotto la pezzolina ha detto: signora, che è successo? Tutto a posto? Che è successo? Stai bene? Stai bene? È arrivato il pullman, sono entrata ancora, piangevo di singhiozzo, sono arrivata a casa piangendo come una pazza, proprio piangevo, e quella sensazione angosciante nel petto, e io pensai, l'Italia ha bisogno di conoscere questa storia. Sì. Io devo tradurre, non so come, perché io non sono traduttrice, il mio italiano è arronzato, parlo così mezzo napoletano, mezzo brasiliano, mezzo italiano, è tutto un po' complicato, non so come farò, ma farò. E mi sono calmata, ho fatto una preghiera e quando sono andata a dormire e io sognato, sono andata, non lo so, in un luogo bellissimo che sembrava Grecia, che erano tutte case bianche, ma era una scuola. E era una scuola e c'erano degli esseri pieni di luce che stavano lì in quella scuola. Mi sono svegliata con una sensazione di pace, tranquilla, bellissima. E io ho capito perché non dobbiamo fare regressioni, perché è vero, perché la colpa che sentiamo davanti ai nostri errori è così grande che se non abbiamo un minimo, un pochettino di, di equilibrio, possiamo uscire pazze veramente. Ancora ho dubbio che non è che non sono uscita completamente sana da questa esperienza, no? Ma è stato un dolore enorme, non desidero il mio peggiore nemico. E poi in quella settimana c'era un incontro con Divaldo a Milano, con Divaldo Franco, quello medium che è morto Sì, da poco, da a pochissimo. Milano, e là io stavo aiutando Regina Zanella a ricevere le persone che arrivavano per la conferenza. Regina Zanella. Mentre stavo ricevendo le persone, mettendo un braccialetto per il posto a sedere alle persone, un signore che non conosco, non so chi è, che dopo ho scoperto che era del Mato Grosso, mi ha preso la mano mentre lo mettevo il bracciale e ha detto: Paolo, c'è lavoro per te. Io ho detto: cosa?
la mia guida, quando ha detto, io pensavo, io ho detto, ma che Paolo? Eu non sono venuta con nessun Paolo, non conosco nessun Paolo qua a Milano, non so chi è, no? Quando lui ha detto, ho detto cosa? E lui ha detto, la mia guida, e quando ha detto la mia guida ha detto che Paolo c'è lavoro per te. E io ho detto, ma io non ho detto a nessuno che stavo cominciando a tradurre il libro Paolo e Stefano. E lui ha detto, comincia, mi viene la pelle d'oca ogni volta che mi ricordo di questo. Lui ha detto, comincia, che noi lo faremo pubblicare. Mamma. E guarda che per pubblicare un libro, che poi è la FEB che ha il diritto autorale di questo, non è semplice, ci vuole Certo. 8-10 anni. Noi abbiamo libri che devono uscire, che sono da più di 10 anni che stanno aspettando ancora. E io cominciai e un'amica si è affiancata a me, Anna Ferrigno, che mi aiutava a correggere il mio italiano, chiaramente. E questo signore ha detto, tu avrai l'aiuto di cui avrai bisogno e i nostri amici spirituali saranno lì che ti aiuteranno. Vai avanti, non ti fermare. E io ho cominciato e veramente ogni volta che mi trovavo in difficoltà c'era qualcuno, qualcosa che aiutava per la prosecuzione del libro. Io e Anna ci siamo messe un anno intero per poter, io traducevo e lei mi correggeva. Quante discussioni, perché lei diceva, ma non si dice così in italiano. E ho detto, ma se tu dici in questo modo poi perdi il senso di quello che lui vuoi dire, no? Entonces era sempre così. E poi noi ci fermavamo perché non c'era un paragrafo, una pagina che non ci davano un messaggio, una missione. E era impressionante perché sembrava che o livro sapeva che cosa stava accadendo in quel giorno nella mia vita. Era impressionante, era una cosa inaudita. E quando è arrivato il giorno, abbiamo finito, e mancavano ancora alcune parti, perché mi piace mettere sempre un glossario, perché Emmanuel usa parole difficili anche in portoghese. Anche per noi che leggiamo in portoghese sono parole non usuali, sono parole... ma io ho cercato di rispettare questo suo modo di fare, perché anche lui scrive di una maniera un po' criptica, un po' come se fossero parabole. E all'esempio, per esempio, quando lui ha detto e lui ha osculato la mano di Tizio e Caio, là, dicendo di un personaggio. La parola osculo o osculare esiste in italiano, vuol dire baciare con una certa reverenza, baciare in una maniera più reverente, no? Sì. In portoghese non si usa perché è solo proprio è erudito massimo, no? E non si usa, ma neanche in Italia si usa. Ma Chico poteva dire ha baciato la mano in maniera reverente, poteva dire, ma no, ha usato oscolo. Allora, se ha usato oscolo perché voleva che chiamasse la nostra attenzione a quel Sì. messaggio, a quel momento. Então, io ho Sì. cercato di mantenere il più possibile come Emmanuel aveva descritto le cose. Quello che c'era in italiano e che era uguale, io ho lasciato. E la cosa impressionante è che eravamo arrivati un mese di dicembre e mancava solo da una guardata nel glossario. E era arrivato un fine settimana, era 26, e Anna ha detto, lei la vogliamo finire, perché così tu mandi lì in Brasile per vedere che cosa dicono, si pubblicano, non pubblicano, no? Perché non avevo neanche la certezza che sarebbe stato pubblicato. Quando abbiamo finito, messo fine, la parola fine, Anna ha detto, ma sa che giorno è oggi? Ho detto sì, è 26.
Sì, ma è il giorno di Santo Stefano. Ecco. No? Era il giorno di Santo Stefano. Dice, ah, ma tu non lo sapevi. Allora, in Brasile noi abbiamo solo il Natale. Il giorno di Santo Stefano non festeggiamo. Não é como Pasquetta, não existe em Brasília, nem Pasquetta nem Santo Stefano. Quer dizer, c'è, o santo c'è, ma non è festeggiato come qua in 26 Italia. dicembre qua è Santo Stefano, infatti. Eh, Primo e, martire, direi. Stefano, che è il primo martire il del primo cristianesimo. martire del cristianesimo. E lui è finito, abbiamo visto questa cosa e io ho mandato in Brasile. Dopo 3 mesi mi chiama una signora dalla Svizzera dicendo che mi mandava la copertina perché io facesse la traduzione della copertina, perché doveva essere come loro dicevano, così così. E io ho detto, veramente? Io ho detto, ma come? E lei ha detto, mo mi devi raccontare come sei riuscita a farlo pubblicare in tanto poco tempo. Perché ho finito a dicembre e a marzo è uscito il libro. E ho detto, guarda, è successo tutto questo, adesso ho capito. Perché i libri non escono, ancora oggi ce l'ho altri da uscire che sono pronti, tanti, e non sono usciti ancora. Ma questo è uscito così. Perciò c'è tutto un percorso nella mia storia con questo libro e fa vedere che c'è un senso, un mondo spirituale è presente costantemente nella nostra vita. E in varie parti del libro sono frasi quando dice Dio è la nostra bussola, la nostra casa. Dio non è mai avaro di misericordia. Perciò quando abbiamo un problema chiediamo, chiedi ti sarà dato, perché Lui non è avaro di misericordia, Lui è sempre per noi. E tante altre cose che delle aneddoti che sono da piangere, da ridere. C'è una parte dove Paolo e Barnaba stanno viaggiando insieme e loro commentano che avevano preso gli appunti di Matteo, no? Di Matteo, avevano preso gli appunti e portato con loro. E mentre commentavano, dicevano, noi abbiamo un tesoro per mano, questo tesoro è meraviglioso, non dobbiamo stare attenti con questo tesoro. E loro dormivano all'aria aperta, facevano vediamo le cose, no? Che loro facevano gli accampamenti, armavano le tende e dormivano lì sotto le stelle. E loro è arrivato 2 malfattori, 2 banditi che volevano il tesoro. Sentendo parlare di un tesoro, volevano il tesoro, no? E loro, e per spiegare che il tesoro era il Vangelo, no? Che erano questi appunti di Levi, di Matteo, era proprio alcuni aneddoti. Poi altri scenari dove vediamo tutto il percorso di un fariseo amante della legge di Mosè e che voleva compiere questa legge, non voleva che niente fosse contrario alla legge, per troppo zelante. Lui era un persecutore, un torturatore dei cristiani dell'epoca, che non si chiamavano ancora cristiani. E poi la trasformazione di quest'uomo, ancora in una vita. Vuoi mettere quell'altro slide là? Sì. C'è un amico che si chiama Autino Magesti, vai avanti prima dall'inizio. C'è questo amico che si chiama Autino Magesti
che è un fotografo, una Giornalista, fotografo. giornalista, e un studioso di Paolo, un ricercatore insieme a altri amici, è un studioso di Paolo. E lui ha fatto, anzi oggi proprio sta a Malta dove Paolo ha naufragato, então c'è la chiesa là do naufragio di Paolo con le varie reliquie, le varie cose, e lui è andato lì a visitare, lui va girando nei posti della storia di Paolo di Tarso, e lui ha chiesto a varie persone per descrivere con una frase o una parola una specie di tipo così, questo libro, questa storia, come tu la riassumi in una parola. Ecco. Ecco, vuoi mettere la... Allora, per parlare di Paolo, questo è Alcino che va girando in tutto cosa, va avanti. Altino Mageste. Altino Mageste. Qua è con me a Questa è Salerno. con la Leila. Ecco, quando è stato nel nostro gruppo. Paolo amico mio. Per parlare di Paolo dobbiamo parlare di Chico Xavier. Ecco qua, dove lui scriveva, scantinato dove Chico scrisse Paolo e Stefano, dove oggi c'è un museo. Sì, poi se vuoi lo facciamo vedere. Sì, sì, video. Allora, Paolo di Tarso, no, è considerato uomo dei tre mondi, il mondo ebraico perché lui era ebreo, il mondo greco perché è nato a Tarso e ha vissuto, la famiglia sua era di Tarso, e il mondo romano perché lui aveva la cittadinanza romana. Então lui ha potuto fare quello che ha fatto nel suo percorso perché lui addirittura aveva la cittadinanza romana. Então lui poteva girare indegno, no? Dappertutto, e aveva la conoscenza del mondo ebraico, conosceva il mondo greco, e poi era un bell'uomo, era una famiglia ricca questo Paolo, no? Aveva abbastanza, avevano soldi, e lui era destinato a essere il futuro capo della sinagoga di Gerusalemme. Lui doveva essere il futuro capo dopo Caifa della sinagoga di Gerusalemme se non si fosse convertito. Va avanti? No, va avanti. Allora, ecco, ci sta questo Nicholas Thomas Wright, che è un vescovo anglicano, sta in Inghilterra chiaramente, è un vescovo anglicano che è uno dei più grandi esperti di Paolo e delle lettere di Paolo. È stato dato a lui anche il libro da leggere, Altino ha dato a lui. Avanti. Ecco, lui ha scritto alcuni libri, è bellissimo questo apostolato di Paolo, e cosa ha veramente detto Paolo. Sono i libri di Thomas Wright, sono belli, ce l'ho tutti e due. Qua è un Paolo e Stefano che ho tradotto, è un making off degli Atti degli Apostoli, diciamo così, è la spiegazione degli Atti degli Apostoli, e ci sta tutto lì in quella storia. Avanti. Gerusalemme. Tempio di Gerusalemme all'epoca di Paolo. All'epoca di Paolo, e oggi non c'è più, No. c'è un muro. Avanti. Okay. Allora, lui ha chiesto a vari amici, ha chiesto a Haroldo Dutra Dias, che è un conferenziere brasiliano spiritista, che lui è un giudice, un professore universitario, e ha chiesto e ha detto che per lui questo libro rappresentava la fraternità, che parlava della unione di tutti i fratelli, di tutti gli apostoli, parlava della fraternità. Ecco. Quindi come commento lui ha detto questo, Haroldo Dutra Dias. Yes. Poi ha chiesto a Candice Gunther, che anche lui l'aveva messo per lei, la vedi, c'è un disegno per lei, che ha mandato a me,
ha detto che per lei rappresentava il perdono, perché la storia sua con Stefano è stata una grande storia di martiri e carnefici, e un grande perdono, un perdono immenso. Avanti ancora. Ok. Per questa sora, che si chiama Sor Aila Pinheiro, è una badessa che sta in Brasile, che ho regalato il libro a lei, e lei ha detto che per lei lui è un pellegrino. E questo libro rappresenta questo camminare, questo portare avanti la storia di Cristo attraverso il peregrinaggio. Suora Ila Pineiro si chiama De Andrade, siete Sì, parenti, come no? me, come me. Come me. Thomas Wright, Nicholas Wright, ha detto che questo libro ha ispirato la fedeltà di Paolo, primo alla Torah, alla legge ebraica, come fariseo, e poi come fedele seguitore di Cristo, e che ha diffuso, se non fosse Paolo non ci sarebbe il cristianesimo, perché sono attraverso le sue lettere, i suoi viaggi, che ha portato a tutto il mondo conosciuto all'epoca la parola di Gesù. Avanti. Per me rappresenta la redenzione. Perché la redenzione? Perché è tutto un percorso di trasformazione di questo uomo carnefice, cattivo, che se non era cattivo, ma caspita, tu fa male a un'altra persona, per me è cattivo, e che poi da Saulo diventa Paolo. E questo passaggio è la redenzione della sua anima. E la parte che più ricorda la redenzione, che più mi dà le idee quando penso a questo, è un momento in cui lui stava sulla spiaggia di Efeso e vedeva tutti i bambini che salutavano Simon Pietro, che era amato dalle persone, dai vecchi, dalle donne, dagli uomini, dai bambini che venivano e lo chiamavano papà, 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 e l'abbracciavano a Simon Pietro. E Paolo guardava quella manifestazione di amore anche con un po' di invidia, perché lui era stato considerato un carnefice e ancora teneva quel peso nella sua vita. Ma dopo la sua trasformazione, anche lui, quando lui è attraversato la spiaggia di Efeso, anche che lui è andato a visitare Maria, la mamma di Gesù, lui lì, anche lui è stato salutato, già era più vecchio, e anche lui è stato salutato come Pietro. E lì per me è stata la sua redenzione, che anche lui ha avuto un riconoscimento delle persone che stavano lì. È stato bellissimo. Nel libro io mi sono emozionata, mi sono messa a piangere e tutto. Avanti. Per Emanuele, no, non è che Altino ha domandato a Emanuele, non è che questo, ma Emanuele aveva dato la sua opinione dicendo che per lui questo libro era un luzeiro, che in portoghese luzeiro è quello che porta alla luce, il faro, è un faro e veramente porta luce, è incredibile. Emanuele è uno dei più bei romanzi storici che è stato scritto, veramente bello. Ok, avanti. Qua i viaggi di Paolo, no? E lui ha passato per tutto il Mediterraneo, lui è andato dappertutto, anche oggi, per esempio, stanno a Malta. Avanti. E poi Gesù ha
fatto di Paolo il vaso scelto, detto il vaso che Gesù ha scelto, perché era un uomo di 3 mondi, era un uomo adatto per fare quello che ha fatto. È stato o vaso scelto. Avanti. Atti degli Apostoli, vedi? Là possiamo trovare quando dice che è stato il vaso scelto, che lo è stato scelto. E per Altino, no, è un amico, perché dove va lui trova gli amici attraverso Paolo. Sì. Qua tutti noi che Che diciamo avete che abbiamo dato il nostro contributo e i vari libri di alcuni di Rinaldi, questo è italiano, che parla di Paolo. Qua quando lui ha fatto un esercizio con noi a casa, quando stavamo in riunione, è stato bellissimo, è stato molto emozionante, veramente. Avanti. Signore, che vuoi che io faccia? Grazie, spero che vi sia piaciuto. Ci tenevo di raccontare a voi tutto questo, non so come. Io che dici se si fa vedere il Di Altino, sì, sì, il film di Altino, sì. che ha fatto quando è arrivato alla casa, alla fazenda Modello, dove Chico Xavier ha scritto il libro Paolo e Stefano. E lui ci ha mandato a noi questo video, è stato molto bello. È su YouTube, io l'ho trovato su Sì, YouTube. è stato bello perché non mi ricordavo neanche più. Sì. E la Carissimi fratelli e sorelle del gruppo Paolo di Tarso a Salerno, anche i fratelli del gruppo di studio a Roma, dove sono andato io. Non è una novità, io sto sempre cercando la linea, la strada dell'opera di Chico Xavier e di Emmanuel. Qui a questa volta, qui oggi, io sto in un posto molto molto speciale. Si chiama la Fazenda Modello. Qui è dove Chico Xavier ha lavorato. Qui è un bellissimo posto, adesso non c'è tanta cura, però è ancora bello. Io che già ho camminato, ho conosciuto tanti posti, ho girato mezzo mondo per cercare tutte le opere di Chico Xavier, anche di Emmanuel. Adesso mi trovo qua, vicino a voi, dove proprio Chico Xavier ha lavorato e anche ha scritto soprattutto l'opera massima della sua letteratura spirita, che si chiama Paolo e Stefano, bellissimamente tradotto per noi, per la nostra carissima Leila Bombazar. Adesso io vi invito a venire qua insieme a me, è un posto molto molto speciale. Qui c'è questo ragazzo che vuole andare via, però è Guilherme Barros, un amico brasiliano che lavora tanto per la nostra dottrina spiritica, e adesso dobbiamo andare dentro proprio a un posto bellissimo che mi ha anche commosso da vedere, perché qui, lì dove c'è quell'ingresso, questa parte, ogni sera il nostro carissimo Chico è venuto, ha scritto. Adesso io vi invito, andiamo, vediamo cosa c'è qua e guardiamo bene com'è bello questo posto. Qui è proprio dove Chico Xavier ha lavorato. Questo tavolo qua non è il suo originale, però è un uguale. E poi c'è anche quella parte, non so se ricordatevi, dove c'è un zurpo che è stato vicino insieme a Chico Xavier fino a quando ha finito il libro. E lì è quell'ingresso che stava, quello zurpo. Leila, io non so se mi farò capire bene, però questa parte è quella che ho sapo che ficava lì na porta. Tá bom? Explica para o pessoal. E adesso io vi farò vedere l'opera, per me l'opera massima che c'è. Guardatevi bene.
Qui è cominciato, qui dove sono io adesso. Per 8 mesi è cominciato Chico Xavier attraverso la psicografia del nostro carissimo Emmanuel. E un'altra volta mi sono commosso, scusate, non riesco a parlare. Però io volevo molto condividere con voi questo momento meraviglioso per me, perché io che ho girato tutto il mondo, io ho conosciuto, sapete voi, della mia ricerca, della mia passione per Chico, per queste opere, e adesso sono qui dove tutto è nato. Io volevo dire grazie a Chico, a Emmanuel, e dire anche grazie a voi del gruppo di Salerno, che c'è questo nome bellissimo, Paolo di Tarso. E niente, sono troppo commosso, però Leila, eccomi qua, io ho promesso di farti vedere questo. Qui il nostro libro bellissimo che è stato scritto qui, proprio vicino a questo tavolo. Ci sono tante lettere, ci sono i libri, e poi è un po' più o meno un spazio culturale in memoria di Chico Xavier. A voi carissimi, grazie mille, con la benedizione di Gesù che mi ha portato qui, e anche io dico, vi porto anche voi qui al cuore, voi siete tutti qui insieme a me, un'altra volta, scusatemi il mio italiano, spaghetti, ma io volevo soltanto condividere con voi questo momento bellissimo, così, di questo posto, dove è nato la storia, dove è stato scritto Paolo e Stefano. Io vi saluto, un abbraccio grande. È troppo carino, è troppo bello, emozionante. Lui era emozionato. È diventato un museo là, in quel luogo. Questa casa, questa fazenda. Sì, è diventato un museo di queste storie, di tutte le storie che Chico ha vissuto. È Ma se si impressionante. pensa a una cosa, Leila, chi è stato scelto per raccontare tramite Emmanuel, chi il mondo dello spirito ha scelto per raccontare questa storia, come tante altre, ma Sì. anche questa, una persona brasiliana che non aveva studiato, un gran lavoratore, ma non aveva studiato, una persona piena di cuore, no? Ma culturalmente non aveva viaggiato, non aveva fatto, in un posto che era uno scantinato, noi lo vediamo un po' in quel modo, ma all'epoca era proprio uno scantinato quando lui ha scritto quella roba, era proprio un posto che avanzava il suo datore di lavoro, dice mettiti lì, tanto non mi serve quel posto lì. E che cosa è venuto fuori da quel posto? Cioè, il mondo intero conosce quest'opera, il mondo intero conosce Chico Xavier, al mondo intero è stato trasportato tutto il messaggio che Chico Xavier, questo omino piccolino, no, ha portato nel mondo. Di lì ti rendi conto quanto è grande il progetto, alcuni progetti che il mondo spirituale hanno per noi, quant'è immenso, no? Poteva scegliere un grande laureato, no? Una persona di studi, uno che aveva viaggiato. No, è andato a scegliere chi e per fargli raccontare le cose gliele faceva vedere prima. È forte perché ieri, no, nella nostra consueta riunione di giovedì, no, c'era una frase che dice: Gesù non sceglie i capaci, lui capacita i scelti, lui dà le capacità ai scelti. E poi ho fatto che i personaggi del libro, ecco la mia Bea, i personaggi del libro si sono manifestati a lui per ringraziare che lui ci ha dato l'opportunità di poter esprimere attraverso la sua psicografia. E lui dice che vedeva queste stelle che sembravano che cadevano a terra e si trasformavano negli esseri, e poi che ha lasciato le impronte sul terreno, delle impronte fosforescenti e che lui baciava per terra
di emozioni, chiedendo perdono per le sue mancanze, dice scusami se non sono stato molto bravo, non sono stato in grado di fare meglio, no? La umiltà di quest'uomo è Assolutamente. impressionante. E poi il libro, se posso dire una cosa, è importantissimo a livello proprio storico. Sì, Cioè, se uno legge gli Atti degli Apostoli, non si ha la percezione esatta di come vivevano, in che epoca storica vivevano, cosa avevano intorno, come mai hanno fatto certe cose. Questo libro invece racconta esattamente questo, cioè posiziona esattamente in un'epoca precisa tutto ciò che è accaduto, come è sì, accaduto, perché è accaduto, con quali emozioni è accaduto, anche da parte di Paolo, anche da parte sì. di Abigail, anche da parte di Stefano, cioè rende tutto quanto molto più comprensibile, Sì, più vicino a noi. più vicino a noi. Pure c'è pure il momento in cui, i seguaci di Cristo diventano cristiani. C'è pure il momento in cui questa parola cristiani viene coniata, no, da Luca dice: "Ma perché voi continuate a chiamare seguitori del cammino?" Perché loro è la casa del cammino, dove loro si riunivano, no, si chiamavano seguitori della casa del cammino. Ma perché seguire? Possiamo seguire, essere seguaci di qualsiasi cosa, possiamo seguire uno, l'altro. Perché non chiamiamo i cristiani, quelli che seguono il Cristo? Cristo, sì. E è stato Luca Eh, che ha dato questa idea e fa vedere il momento esatto in cui i cristiani sono nati così come siamo conosciuti oggi, no? sì. E i vari momenti delle preghiere nelle catacombe, dei momenti dei viaggi, nei sconforti di quanto Paolo poi è stato picchiato, martirizzato, lapidato. Mamma mia, che ha sofferto 2 naufragi o 3 naufragi ha sofferto. Vuol dire, di tutti di più, e lui imperterrito è riuscito a arrivare fino a Roma e là dà il saluto finale. È stato incredibile, veramente incredibile. Una storia Assolutamente, bellissima. Grazie. assolutamente Leila. Io, se sei d'accordo con me per chiudere ci Sì, salutiamo e sì, manderei, quel video sul pensiero dell'amore sì, di Paolo, sì. quando lui esprime, il suo pensiero sull'amore, Sull'amore, in eh? Corinzi. Ai Corinzi, sì, certo. Quindi io, Leila, ti ringrazio tanto. Grazie a voi Ehm, veramente. Grazie, e grazie di tutto. grazie per aver tradotto il libro da parte di tutto il mondo, di tutta l'Italia, come minimo, e poi noi ci vediamo molto presto, Leila, con un altro argomento importante. Okay. Grazie. Solo una cosa, da quel giorno che mi è successo quella visione, non ce l'ho più niente a questo braccio. Ecco, infatti, non mi ricordavo se l'avevi detto. No, mai più, Meraviglioso. da questo braccio mai più ho avuto niente. E è un braccio che lo buttavo, per dire, ho riscattato, Dal dolore. attraverso ho riscattato. Grazie signora, dopo 2000 anni, grazie. Leila, un bacio grande, grazie infinite e Grazie, un bacio grazie. grande anche a tutti voi amici e amiche di essere stati qua con noi. Io vi mando questo Video. piccolo spezzone sul pensiero di Paolo sull'amore. Alla Grazie. prossima, noi ci vediamo amici e amiche lunedì con Cesare Zanoni. Un bacione a tutti. Noi sappiamo che tutto concorre al bene di coloro che amano Dio, che sono stati chiamati secondo il suo disegno. Io infatti sono persuaso che né morte né vita, né angeli né principati, né presente né avvenire, né potenze, né altezza né profondità, né alcun'altra creatura potrà mai separarci dall'amore di Dio,
in Gesù Cristo nostro Signore. Gesù parlava d'amore. Cosa intendeva? L'amore è paziente, è benigno l'amore. Non è invidioso l'amore, non si vanta, non si gonfia, non manca di rispetto. L'amore non cerca il suo interesse, non si adira, non tiene conto del male ricevuto, non gode dell'ingiustizia, ma si compiace della verità. L'amore tutto copre. L'amore tutto crede. L'amore tutto spera. L'amore tutto sopporta. Questo è meraviglioso, Paolo. Paolo, devi rimanere a Corinto. Noi siamo credenti di Roma e ci serve una guida. È a Roma che sono diretto. Prima devo tornare a Gerusalemme. Se anche parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi l'amore, sarei come un bronzo che risuona o un cembalo che tintinna. E se avessi il dono della profezia e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza e possedessi la pienezza della fede così da trasportare le montagne, ma non avessi l'amore, non sarei nulla.